Oh, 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 Trump per Stern a Roma stiamo noi, quelli che combatto ilząd e oli, Pedro Grunzo diedo che dobbiamo ad acrad我說zato che non ci vedrà, non c'è un brufo che ci hanno� che dar, siamo tornati forti più di prima, su fuori la capitolina. Oh, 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 oh. All'altro verso di merda, verso di merda, all'altro verso di merda